5, 4, 3, 2, 1, via! 50, 6 sinistra su crinale, 80, 5 destra su crinale, iningannevole 4 sinistra, 2 destra su crinale, lunga, centropiatto su salto, 50, 6 sinistra su avvallamento, 200, tornante non visto a sinistra, apre, 120, 6 destra su crinale, lunga, 250, tornante non visto a sinistra, intornante aperto a destra, in salita, 100, non tagliare 5 destra, in 4 sinistra lunga, apre, rallenta 4 destra su crinale, dosso, intornante non visto a sinistra, intornante a destra, apre, 50, 4 destra, molto lunga, stringe non tagliare, in 4 sinistra, molto lunga, stringe 3, in 4 destra su crinale, lunga, stringe, in 5 sinistra, in 4 destra, stringe, 60 su crinale, 6 sinistra, 50, tornante a destra, attenzione non tagliare, in tornante aperto a sinistra, 120 su crinale, angolo retto a destra, apre su crinale, 200, tieni la destra in 4 sinistra, apre piatto su crinale, in attenzione, tieni la destra su crinale, in non tagliare, 4 sinistra lunga, stringe 3, stringe, tieni la destra su 50, 6 sinistra, 100, 4 destra, stringe su crinale, 120, 3 destra, stringe, in non tagliare, 4 sinistra, molto lunga, apre su crinale, 100, 4 destra, non tagliare, in 1 sinistra, 200, non tagliare, 4 destra lunga, rallenta, 30, non visto angolo retto a sinistra, apre su crinale, in salita, in 5 sinistra lunga, in 5 destra lunga, stringe 3, non tagliare, apre, 100, 4 sinistra, stringe su dorsi, 50, 50, 50, a guardo, 2 sinistra, non stop!